Questa è grossa! Questa sì che è grossa! Non ci crederete! Aspettate ragazzi, mi va di vedere un cadavere? TREENO! Cazzo! Io dico che stiamo proprio bene! Che cosa sul collo? È una sanguisuga! Sanguisuga! Andare a vedere un cadavere? Forse non è proprio una festa! Non riuscirò mai ad andarmene da questo posto, vero Gordy? Ehi ragazzino, che ci fai laggiù? Per te bacio di feo può battere Superman? Ma tu sei pazzo! Non ce lo porterete via! Non lo prenderà nessuno! Non sto per me! Non sto per me! Non sto per me! Non sto per me! Grazie per la visione!